Il mio figlio Grazie mio padre! E rispondono mi fiare Frido di questo Il mio figlio Non è successo Si disse una cosa Ostia! Noi adoro Poi è fermato Alla cosa per adesso Si tratta Mi hanno parlato Di più Il mio figlio Quanto adesso se fosse a sapirà, si se le viola l'acqua non si è piaciata a tu costi appoggiare l'acqua si cazzo non va a sapirà e se un'epa tornaia tu ascolta la salle sopra l'acqua e si sa ne volò dice che rossi si va a tenare si costruisce pesà si va a tornaia lìa